Good evening and welcome. Tonight we'll be performing Puccini's comic masterpiece, Gianni Schicchi. It is the final opera in his triple bill called Il Trittico, written almost a century ago. Gianni Schicchi is the opera to laugh out loud at, to release the tension built up after the two emotional tragedies that preceded it. However, it's quite challenging to perform. It has an hysterical libretto and is full of sharply defined characters and great vocal characterization. But like any comedy, it's all about the timing. We have an incredible ensemble cast playing our noisy, squabbling, typically extended Italian family. Buoso Donati, a wealthy Florentine, is head of the family, but he's just about to take his dying breath. What follows is a panic to find the will so the family members can get their greedy hands on his inheritance. However, they soon discover they need to rely on the help of local trickster Gianni Schicchi to mimic Buoso Donati's voice and deceive the lawyers. For Schicchi, I had to practice by myself to try and discover a kind of voice who can be a voice of an old man. Because I put something to make a joke. For example, the S, I make something like that. And the voice comes from this kind of a baritone voice until Buoso Donati, they put it in the nose. And in the midst of this comic mayhem, there suddenly comes a jewel of an aria where time stops still for the perfect song, one of Puccini's most famous, O mio babbino caro, O my dear papa. For me, Puccini is a genius for everything he has done, and you can feel that all over the world that Puccini is playing. It's so nice to enjoy the audience through comic things. And Schicchi is a kind of opera that but everybody, not only the role of Schicchi, all roles of this works of this job are so well delineated from Puccini. And in this production, the music is matched by the intensity of both the garish 1960s bedroom set and the colorful Donati family as they wait for the old man to breathe his last. It's like watching a great theatrical farce, or even a classic TV sitcom. Giorni, per mesi,
Sophia! Thank you.
Thank you.
cimitero. E si sarebbe pianto per girarlo, addolcirlo. Oh, Simone, Simone. Tu sei il più vecchio. Tu sei anche stato podestà, Fucecchio. C'è una persona sola che ci può consigliare, forse salvare. Chi? Gianni Schicchi! Di Gianni Schicchi, della figliola, non posso sentirti parlare più! E intendi bene! E qui che viene! Vieni! Gianni Schicchi! Chi l'ha chiamato? Io l'ho mandato perché speravo! E con il momento da perdere di Schicchi tra i figli! Si deve venire a parlare! Sposare la figlia di un villano. Ad uno sceso finestra, imparentarsi con la gente nuova. Io non voglio di vento, non voglio. Avete torto, e fine, astuto, ogni malizia di leggi e codici. Conosce sa, motteggiatore, motteggiatore, c'è da fare una beffa nuova e rara, e Gianni Schicchi che la prepara. Gli occhi furbi gli illumina di viso, strano viso, ombreggiato da quel suo gran nasone che pare un torracchione per così. Ebbene, che vuol dire? Basta con queste vie dirette e piccine. Niente come un albero fiorito che in piazza dei signori a tronco e fronde, ma le narici forse non la portano dalle convalli.
aspetto sgomento e desolato. Primo! Cosa donati, certo e migliorato. Perché si pallido? Me lo zio! E ne parla! Amore, amore, quanto d'amore! Perché spalla la rovinare, si recitano meglio giullare. Ah, comprendo il dolor di tanta perdita. Mio l'anima commossa. E la perdita è stata proprio grossa. Son cose, ma come si fa? In questo mondo una cosa si perde, una si trova, si perde buoso. Ma c'è l'eredità. Thank you.
testamento. Vittoria, vittoria!
io non posso donarti ciò che ciò l'avvento voglio fare testamento portateci con voi le perdere questo pensare del giorno che tu mi credendo caio viene entrar la stanza e se mi oscura e col letto e con la vede di muoso la figura in testa la fellina al di so na pezzo li na fra capelli na e pezzo li na un vaso che par quello di vuoso e invece è il mio perché al posto di vuoso ci son io falsifico in me ragionesi forestando e dando il testamento d'amore sono più vecchio e sono stato onestato cecchio volete darli a me io vi ringrazio no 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 un momento se tu sei vecchio peggio per te se tu sei più onestato onestato se tu sei più onestato Capitano,
casa d'amore ai mulini, propongo di difenderci alla giustizia, all'onestà di tutti. Rimettiamo ciascuno! Come volete, datemi panni per vestirmi! Presto, presto! Eccola, bellina! Se mi lasci aiutare questa casa, mi insegnerò 30 fiorini! Va bene! Se la chiama la casa, la vuole gli omonini, ti do 100 fiorini! Sta bene! 100 fiorini, la chiama la casa, la vuole gli omonini, ti segna, ti gonfio di fattrini! Sta bene! Oh, dear.
palazzo e sulla marzia coppine di vino col solaio. Grazie, grazie il cuccio d'amore, è troppo buoni, troppo buoni di venirvi a servire da testimoni. Povero vuoto, io l'ho sempre calzato, vedendo in quello stato, vien da piangere. Il testamento avrei voluto scriverlo con la scrittura mia. Mi lo impedisce. Perciò voglio un notario, solenne e criminale, come servoso, grazie. Dunque tu soffri di paralisia. Basta, i testi videro, testes viderunt. Possiamo incominciare, ma i parenti che restino presenti. Dunque dei nomini anno dei nostri Gesù Cristi Abeius Salutifera incarnazione millenio centesimo nonagesimo nono die prima settembre simbizione undecima ego notato avanzio di Nicolao civis lorenzi per voluntate cosi donati scrivo hoc testamentum. Annullans, irrevocans, indignitans. Omni agam testamentum. Che previdenza. Un preambolo in me i funerali il più tardi possibile levo il ricco bastardi dispettiosi. Pochi quattrini non si spendano più di due fiorini. Che modestia. Lascia i frati minori e all'opera di santa preparata cinque lire. Bravo, bravo, bisogna sempre pensare alla beneficenza. Non ti sembra un po' poco ti crepe la sciabola in quale converremi ai frati fattini a chi rimane e patrini rubati che lasci le chiamette e saggezza e lucidezza i fiorini in colpana voi parenti grazie cognato la sua signore i benini che grazie alla sua e potere grazie, grazie. Amen.
cognato. Ma se l'andante dato bene. Grazie, grazie. Francesca d'Amarco. Ingenia qui. Tole. Ora siamo alla mura da casa e morire. Lascio la mura. Quella che costa 300 fiorini, e la migliore una di Toscana, al mio devoto amico, dagli schicchi, come pare a me. Lascio la casa di Firenze al mio caro devoto affezionato amico. A mi schicchi! E se ne amanzio, io lascio a chi mi pare, poi mette un testa, mette stata quello. Se gridano, oh, calmo e campano. Ma che uomo, che uomo. I mulini di Signa. I mulini di Signa. I mulini di Signa. Addio Firenze. In asca il caro. Addio cielo divino. La pensionata mi fa dagli schicchi. Mi saluto. Mi saluto. Vostra borsa date 20 fiorini e testimoni. E cento il buon notaio, messer l'uomo, grazie. Niente saluti. Andate, andate. Siamo forti. Che uomo,
Ditemi voi, signori, se i quattrini di Buoso potevano finir meglio di così. Per questa bizzarria mi manca cacciata all'inferno, e così sia. Ma, con licenza del gran padre Dante, se stasera vi siete divertiti, concedetemi voi l'attenuante. So, Gianni Schicchi outwits everybody and has the last laugh. The climax of the final opera in Puccini's Il Trittico, his series of one-act operas. I hope you've enjoyed yourselves. From me, Antonio Papano, and everyone here at the Royal Opera House, good night.